Io conosco il canto dell'Africa, della giraffa e della luna nuova africana distesa sul suo dorso, degli aratri nei campi e delle facce sudate delle raccoglitrici di caffè, ma l'Africa conosce il mio canto. L'aria sulla pianura fremerà un colore che io ho avuto su di me e i bambini inventeranno un gioco nel quale ci sia il mio nome o la luna piena farà un'ombra sulla iaia del viale che mi assomigli e le aquile sulle colline Ngong guarderanno se ci sono.